A vol... a voltoio reale? Ha un sacchetto di cibo Sì! Andiamo a vedere lo struzzo? Certo! Andiamo! Ciao struzzo! Ti piace il sacchetto di cibo? Sì! Non mangiare troppo Ehi! Mi ha rubato il mio cibo! Sei cattivo! Mi sono rimaste Sbriciolate Sbriciolate Scusami che sto Non lo farò mai più! Ok? Ok! Grazie! Prego! Dobbiamo comprare altro cibo! D'accordo! Torno subito! Ok! Vi can do that! Oh ma... Grazie a tutti